sentirmi sempre forte, protetta.
pensiamo a Montello, abbiamo tante realtà significative. Quest'anno, la primavera è passata e purtroppo è andata un po' male, proprio per cause ambientali. Non si è riuscito appunto ad avere l'incastro fra le esigenze delle piante, cioè le caratteristiche delle piante e le esigenze appunto degli insetti. Diamo un'occhiata alla produzione mondiale. A parte il quantitativo, direi è interessante guardare le percentuali. Vedete, l'anno 2 anni fa, 3 anni fa, è abbastanza recente come dato, sempre fonte della FAO, quindi la FAO sapete che appunto è la struttura a livello Nazioni Unite. Comunque un quarto della produzione di miele nel mondo è dovuta alla Cina. L'Europa, in 27 paesi appunto siamo al 14%, la Turchia avete 6% e appunto è andare avanti appunto altre realtà. Vediamo qua il numero degli alveari in Europa. Questo avete un dato recente, 2019, abbiamo 3 milioni circa, sono migliaia, 3 milioni di alveari in Spagna, passiamo alla Romania, quasi 2 milioni, andiamo a Polonia, 1,6 milioni, arriviamo finalmente in Italia, siamo grosso modo attorno a 1.600.000 alveari. Ok? Bene, andiamo a vedere la nostra realtà, andamento di produzione nazionale di miele, tonnellate, nell'ultimo ventennio, vedete dal 2000 al 2020, ovviamente è variabile di anno in anno, siamo arrivati al massimo, vedete, 30.000 tonnellate, e poi negli anni appunto sono variabili la cosa. L'anno scorso è stato non proprio un anno particolarmente ottimale, abbondante, ma insomma dai, qualcosa è stato ottenuto l'anno scorso. Diamo un'occhiata velocemente alle quantità importate ed esportate dall'Italia. Ovviamente vedete la linea azzurra qua sotto le esportazioni, la linea arancione sopra invece sono le importazioni. Vedete chiaramente che sempre prendendo in esame gli ultimi 20 anni, dal 2000 al 2020, purtroppo siamo sempre nettamente, l'Italia insomma è un paese nettamente importatore. Ahimè, quindi vedete che qua l'aspetto economico, anche uno stima a livello personale, di insistere un po' con questo tipo di tematiche perché c'è uno spazio economico interessante in sostanza. Allora, torniamo un po' all'aspetto botanico, produzione di nettare nei fiori nelle principali colture agrarie di interesse per l'apicoltura. Allora, questa tabella, qualcuno, non sono certamente tutte, ma sono qualche esempio. Qua mi dà su questa prima colonna, vedete, secrezione giornaliera di nettare per singolo fiore, quindi l'aspetto, diciamo, quantitativo. Vedete che è molto variabile in base al tipo di fiore. Come si poteva immaginare, come guardando questa tabella, sembra particolarmente, diciamo, generoso il ciliegio come quantità. Se guardiamo il contenuto zuccherino del nettare, quindi questo è l'aspetto qualitativo, anche molto variabile da un fiore all'altro, anche qua si differenzia con questa tabella sempre il solito ciliegio, è particolarmente insomma generoso. Vi ricordo che così, giusto per avere un po' un'idea un po' più allargata, che la quantità di nettare, quindi diciamo la prima colonna qua per capirci, è influenzata da parecchi fattori, no? Quindi abbiamo un discorso legato alla temperatura dell'aria, alla temperatura del terreno, alle ore di luce, alla composizione chimico-fisica del terreno, all'altitudine. Si è studiato appunto che aumentando andando sulle montagne, quindi la percentuale di secrezione di nettare, la quantità aumenta, dipende un po' dalla fenologia del fiore, quindi aumenta chiaramente la produzione in piena fioritura, dipende dalla posizione del fiore sulla pianta, dipende anche dai fenomeni di riassorbimento da parte della pianta, perché il nettare, vedremo tra poco, appunto, sono sostanze zuccherine in eccesso che la pianta mette a disposizione appunto agli insetti e altri organismi che hanno la funzione appunto di impollinare, di fecondare, che si voglia. Poi c'è anche l'altro fattore che se le nostre piante vivono in un ambiente ventilato, chiaramente il nettare tende a concentrarsi, c'è meno acqua ovviamente, no? E direi che questo almeno mi viene in mente di questi tipi di fattori che influenzano il livello quantitativo e quantitativo della secrezione e della produzione di nettare. Eccolo qua, a livello di ricercatori, a livello mondiale, appunto, hanno ipotizzato queste 6 classi per quanto riguarda la quantità di miele prodotto. Ovviamente sono dei dati teorici, massimo, quindi la prima classe meno di 25 kg di miele ad ettaro, quindi ettaro 10.000 metri quadrati, per arrivare a sono delle piante che potenzialmente sono in grado di produrre oltre 500 kg di miele ad ettaro, quindi oltre 5 quintali di miele ad ettaro. Mi pare che c'è anche una signora là, così la coinvolgiamo più o meno. Quanto ma insomma la signora più avvezza ai prezzi, a quanto si potrebbe ipotizzare di vendere il miele a chilo? Giusto fare un po' il conto?
La signora mi sente? L'assessore mi pare, no, chi è? La signora che mi è presente in sala. Pronto? Sì, eccomi qua. No, non sono un assessore, sono una dipendente del comune. Mi scusi signora. Va bene, comunque, ha mai avuto modo di comprare il miele per caso? Io il miele lo prendo da un apicoltore della Montenera che fa il mercato domenicale, quello il sabato a Montenera. Va bene, ma a quanto lo compra? A quanto lo vende che ci voglia? Lo pago, prendo mezzo chilo, però lo pago 7 euro. Però, quindi 14 euro a chilo, giusto? Sì. E cos'è? Tipo millefiori, immagino? O a qualche... Di solito prendo la caccia che è più dolce, è più dolce, ecco, più fluido, però credo che anche il castagno, i millefiori siano più o meno intorno a quel prezzo lì. Comunque, se facciamo un po' così conti veloci, quindi 5 quintali, insomma, sono soldini interessanti, che vuol dire questo, ecco, basta. Facciamo il conto, salta fuori qualche migliaio di euro. Allora, mi sono preso la briga, vedete qua, di mettere in ordine decrescente, sempre in base a questi calcoli fatti a livello appunto di ricercatori, il potenziale mellifero. Vedete, chilogrammi di miele, mellifero, miele ad ettaro, ci sono veramente delle potenzialità interessanti. Io mi ero soffermato appunto sulla facelia, questo famoso fiore che vediamo più avanti, qualche dettaglio. Cioè questa facelia, nella migliore ipotesi, quindi massimo, potrebbe arrivare anche, vedete, a 10 quintali di miele ettaro. Se facciamo i conti prima con la signora, che vuol dire 10 quintali vuol dire una bella botta di soldi, tra virgolette, se così fosse. E la vedo un po' esagerata la cosa. Comunque, io mi accontenterei anche in metà, 5 quintali è già una bella cifra interessante. Guardiamo un'altra pianta che conosciamo, vedete, la robinia. Qualcuno la chiama caccia, però dal punto di vista botanico il termine corretto è robinia, perché la caccia sarebbe la mimosa. Conosciamo la mimosa, il fiore giallo, festa della donna, l'8 di marzo, no? Comunque, la robinia... Il nome scientifico è questa qua, il nome scientifico appunto in lingua latina, binomio, genere, specie, sarebbe comunque Robinia pseudoacacia, riesce a produrre da 5 a 10 quintali di miele ad ettaro. Capite che qua non sono pochi. È interessante, richiamo che c'è un istituto di ricerca forestale vicino a Budapest, una grossa proprietà, prima la proprietà dell'imperatore austro-ungarico, poi è diventato chiaramente a livello statale. Comunque, nel corso degli ultimi decenni hanno selezionato delle varietà specifiche di robinia particolarmente adatte per aumentare ancora la produzione di nettare, quindi potrebbe arrivare effettivamente a questi 10 quintali di nettare ad ettaro, che non è poca cosa, no? E avanti con altre, insomma, considerate qua il grano saraceno, questa è una pianta interessante, ve la ricordo perché oltre ad essere interessante per le api, è anche interessante perché come prodotto non è un cereale, perché è un altro tipo di famiglia botanicamente parlando, però le farine derivanti da questo grano saraceno sono interessanti perché sono praticamente esenti da glutine, quindi sono interessanti per le persone che hanno problemi dal punto di vista di problemi di celiachia. Ok? Allora, vi ricordo, giusto che parliamo appunto di fiori che vengono visitati dalle api, in media una singola ape visita circa mediamente 7.000 fiori al giorno, non sono pochi, ok? E ci vogliono circa 4 milioni di visite dei fiori per produrre 1 chilo di miele. Quindi fate poi il conto, ogni volta che mangiamo qualche cucchiaiata di miele, quanti giri deve fare queste vette api dentro e fuori, diciamo, dei fiori. Un'altra piccola curiosità, questa tabella appunto che vi ho riportato, io l'ho elaborata chiaramente da un testo che poi vi dico. Comunque, come si calcola questo potenziale mellifero tenendo conto appunto anche qua dei parametri? Praticamente se dobbiamo valutare l'investimento ad ettaro, un certo numero di piante, vi parlavo prima della robinia, dobbiamo calcolare quante piante di robinia ci sono in un ettaro. Altrettanto dico, se abbiamo a che fare con dei cespugli, non so, ovviamente la lavanda, quante piante di lavanda sono in un ettaro. Dobbiamo calcolare la durata della fioritura, un conto se le piante hanno durata di fioritura una settimana o 2 settimane, un conto se hanno per esempio una durata di fioritura un mese. Tipo la faccenda che farò vedere dopo, si stima, ho visto anche io insomma un po' di esperienza che mi sono fatto in questi 3-4 anni, dura veramente dai 20 anche un mese di fioritura, perché è una fioritura scalare. Avendo una fioritura scalare, avendo più tempo a disposizione per le api, quindi le api lavorano anche di più in sostanza, ok? Quindi potrebbe essere che appunto si arrivi a quei quantitativi riportati qua. Poi dipende anche ovviamente da quanti fiori la singola pianta riesce a fiorire, diciamo, quindi se hanno tanti fiori, tanto nettare, tanta allungata di fioritura, periodo di fioritura, tante piante per superficie, tutto questo va incrementando quel famoso potenziale mellifero che dicevo prima.
Ecco, vediamo un attimo in Italia, un paio d'anni fa, ci sono appunto 50, più o meno insomma 50-60 mila alveari, no scusa, ci sono 50 mila apicoltori, sono circa 1 milione, 2 milioni e 3, più o meno insomma variabile il conteggio di alveari. Abbiamo qui interessante, vedete, la produzione di miele in Italia per circa il 65%, quindi la gran parte viene per autoconsumo. Quindi vedete che sono piccole realtà, insomma, più o meno appassionati, pensionati, che allevano queste api giusto per autoconsumo o per piccoli quantitativi, mentre quelli che appunto siamo professionisti riescono a produrre soltanto, vedete, il 35% del totale del miele prodotto. Questa tabella vi ho riportato i mieli più significativi. Abbiamo dei mieli, questi sono 26, però si stima che in Italia è il paese al mondo in assoluto, dati FAO, che ha un numero diversificato di tipo di mieli. Però quello che è un po' strano, avendo appunto una vasta gamma di scelta, sempre dati dalla FAO, risulta che è uno dei paesi che consumano meno miele. E questa è un po' una cosa particolare. Comunque, abbiamo dei mieli, si dice monoflorali, quindi una prevalenza di un solo tipo di fiore, quindi miele di acacia, miele di agrumi, miele di asfodelo, di cardo, carubo, castagno, ciliegio, corvezzo. Vado veloce, poi dopo andiamo con le piante. Coriandolo, bromelica, eucalipto, fiordaliso, girasole, melate. Ecco qua per esempio melate sono questa, per dire, sono derivanti da cosa? Non sono, è improprio chiamarle mieli, sono melate perché derivano dall'elaborazione di sostanze zuccherine, delle goccioline che le api vanno a recuperare sulle piante. Queste sostanze zuccherine sono derivanti dall'ingestione degli afidi peoci, tanto per capirci, o anche di altri insetti che hanno, questo gruppo di insetti hanno un apparato boccale pungente e succhiante, quindi succhiano la linfa dalle piante, diciamo sostanze nutritive dalle piante, e cosa fanno? Non riescono però ad assimilarla tutta nel loro corpo, a metabolizzarla tutta, e passatemi i termini, gli escrementi sono ancora ricchi di sostanze zuccherine. E quindi le api trovano queste goccioline di zucchero in giro per le piante e vanno a recuperarle e le elaborano nei loro alveari e diventa melata. Diabete chiaramente in montagna, oppure melata. Abbiamo qua in pianura, sul Montello ovviamente, per esempio, c'era una farfallina, la metacalfa, appunto, che quando era molto presente permetteva appunto questa melata di metacalfa. Poi abbiamo chiaramente 1000 fiori, io non ne ho contati, sono 1000 fiori, comunque sono vedete tanti fiori, quindi di alta montagna, estivo, primaverile e nespo, quindi siamo sempre nel monotematico, rododendro, sulla, tarasso, tiglio, timo, trifoglio, eccetera. Dopo vediamo un po' tante foto di queste piante. Ecco, dal punto di vista anatomico delle piante, vedete sul fondo, questo che siamo all'interno del fiore, vedete che c'è una specie di liquido qua sul fondo, è appunto la struttura che contiene, possiamo chiamarla qua un serbatoio, si chiama nettario, e appunto contiene queste sostanze zuccherine liquide che la pianta mette a disposizione appunto degli insetti pollinatori. Arrivano sta ape o chi per lei e vanno dentro a prendersi il loro nettare, perché le api hanno un sistema vocale che succhiano, e poi appunto vedete, immaginate la testa, appunto vanno a toccare, a lambire le antere qua delle nostre piante, e quindi nelle antere c'è il polline, quindi trasportano il polline da una pianta all'altra. Mi pare facile meccanismo. Un altro esempio qua, la nostra ape appunto che sta succhiando il nettare sul fondo del fiore. Però i nettari vengono prodotti anche non solo appunto all'interno del fiore, quindi nel calice qua verso il basso, qua c'è l'ovario, quindi la parte femminile, ma vengono prodotti, vedete qua, da extraflorali, delle goccioline che le piante emettono, vedete qua siamo praticamente in prossimità delle foglie, anche queste sostanze zuccherine che le api vanno a raccogliere. Ecco, un altro esempio appunto di produzione di nettare che le api vanno a raccogliere extrafiorale, perché teoricamente diciamo, l'ape dovrebbe entrare dalla porta principale, da questo fiore che è a forma di campana. Non entra dalla porta principale perché non riesce poi, con la sua ligula, si chiama, diciamo, con il suo sistema di suzione, non riesce ad arrivare fino in fondo, dove il nettare è qua, per capirci, al fondo del fiore, e fa un po' la furbetta, fa la strada corta e va a penetrare appunto lateralmente e va a succhiare il nettare in questa maniera. Però capite che con questo trovata escamotage l'ape non fa il compito fondamentale, che è quello della fecondazione incrociata. Non so se qualcuno conosce, questa è una pianta erbacea coltivata nel nostro territorio. L'ape vanno a prendersi il polline. Qua non trovano il nettare, ma trovano il polline. Il polline sono le sostanze proteiche molto importanti per l'alimentazione delle larve, quindi la fase giovanile delle api. Non so se qualcuno la conosce, e questa è la parte appunto maschile di una pianta coltivatissima da noi. Qualcuno la conosce per caso? Pianta erbacea, quindi un seminativo per capirsi. Qualcuno la conosce?
Noi siamo veneti, siamo classificati come? Come siamo classificati dal punto di vista sociologico? Polentoni, giusto? Ci siamo? E questo appunto è il fiore, la parte maschile del fiore del mais. Vedete che le api sono quest'ape, che lei sporca, vedete, imbrattata di questo polline che porta appunto nel suo alveare per la nutrizione delle sue larvette della fase giovanile. Le api trovano nelle piante anche altra sostanza. Questo è il propoli, o quello che chiamano la propoli, sono le propoli, e sono sostanze, vedete, gommose, resinose, che hanno proprio una funzione collante, e le api le portano all'alveare appunto per, diciamo, tappare i buchi, voglio dire. Quindi ci sono delle possibilità di avere questa colla, questo cemento che hanno per sistemare qualche istituzione all'interno dell'alveare. E qua vedete appunto vanno a raccogliere dalle conifere. E come dicevo prima, queste sono queste piccole famiglie di metacalfa, un insettino che lascia in giro per le piante questi escrementi, queste goccioline di sostanze zuccherine, e le api vanno a raccoglierlo. Se guardiamo Madre Natura cosa fa? Ha messo a disposizione il miele per la nutrizione delle api, ok? E quindi anche in inverno, quando non c'è fiori, in autunno, inizio primavera sono fiori, le api passano, chiaramente non è che muoiono all'interno dell'alveare, si riducono come numero, ma sopravvivono anche agli inverni più freddi, più rigidi, o ai periodi di siccità, ai periodi di mancanza di fioriture, perché loro nel corso appunto dell'anno, nel periodo dove c'è invece di disponibilità, raccolgono e immagazzinano il miele. Eccolo qua. Noi cosa facciamo? Noi specie umana andiamo, tra virgolette, un po' a rubargli la loro sopravvivenza. Comunque sapete, insomma, gli apicoltori mettono un melario nella parte superiore delle casette e quello sarebbe il miele in più. Comunque questa foto ci ricorda appunto che le api, queste api qua, stanno appunto succhiando il loro miele, perché per loro è il loro pane quotidiano, non so vedere, quindi la loro fonte di sostentamento. Vediamo dal punto di vista chimico. Allora, abbiamo questa composizione del miele. I due zuccheri prevalenti sono il glucosio e il fruttosio. Ricordo questi due zuccheri in particolare perché in base alla concentrazione di questi due zuccheri presenti nel miele abbiamo la forma fisica del miele. Cioè, il miele che dentro contiene prevalentemente glucosio è il miele che tende a solidificare, a cristallizzare velocemente, perché noi troviamo mieli allo stato cristallino, quindi solido, e troviamo mieli invece quelli che sono, come diceva prima la signora, la caccia, che lo troviamo sempre a livello liquido. La caccia rimane molto tempo a livello liquido perché appunto, se andiamo a vedere chimicamente parlando, la gran parte dei zuccheri sono derivanti dal fruttosio, che è un po' lo zucchero della frutta, tra parentesi. Quindi, in base, vi ripeto, al tipo di zuccheri, troviamo o mieli liquidi o mieli solidi. Allora, qua se volete possiamo fare così un piccolo giochetto, tra parentesi. Io adesso vi faccio scorrere qua a video una serie di foto appunto che riguardano, c'è sempre l'ape, 1, 2 o 3 api o anche di più, nei fiori appunto visitate alle api. Io vi esporrò queste foto in ordine alfabetico, quindi partiamo da lettera A e farò una carrellata sia di piante coltivate ma anche di piante spontanee o di piante floreali. Ok? Se qualcuno dei presenti ha piacere di individuare con me, io faccio una carrellata. Ecco, inizio con lettera A, vedete, 2 apete, qua siamo nel fiore di Achillea. Vediamo qua, questa è una pianta da frutto che abbiamo anche nel nostro territorio, infatti questa l'ho fatta a Montebelluna, tanto per dire anche il luogo. Qualcuno conosce che fiore è, di che pianta da frutto è? Una pianta arborea? Aiutatevi ricordando che siamo a lettera A. E kiwi. Actinidia. Bravissima, è sempre la signora, giusto? Quella che presenti in sala o sbaglio? O qualcuno del pubblico? Prego? No, chiedi con la signora che è presente là in sala consiglio o qualcuno del pubblico? Ho detto io, Actinidia. Va bene, perfetto, ok, perfetto, è giusto. Questo è un fiore agno casto, vi ho detto io magari qui un po' più difficile. Questo sarebbe la Yuga reptans, quindi un nome scientifico. Quindi, ecco, questa è un'altra pianta, è la mia preferita, pianta da frutto, lettera A. Che pianta da frutto è? Che fiore è questo? Pesca è una classica. No, A di? Albicocco. Quelle piante si declinano sempre al maschile, il frutto diventa al femminile, quindi pianta di albicocco. Notate che qua sapete che l'albicocco è una pianta qua da noi appunto che fiorisce molto presto. E le api, hanno trovato tanti altri fiori, raccolgono anche il polline, ma soprattutto, vedete, sì, raccolgono i nettari, ma anche il polline, che vedete qua, poi lo depongono sulle loro zampette e nei cestini e lo portano all'alveare, perché siamo all'inizio della stagione e hanno tanti, diciamo, larvette da nutrire. Quindi è importante l'albicocco che dà sia nettare che anche polline.
Questo è un altro fiore ben molto grosso, si chiama Alcea. Vedete che qua l'ape è tutta sporca e imbrattata di questo polline bianco. Questo è la morfa frutticosa o falsa acacia, come la chiama, sono nuclei d'acqua. Vedete qua che è interessante vedere il polline con questo bel colore aranciato che appunto quest'ape sta raccogliendo in questa amorfa. Questo è un fiorellino di bosco, si chiama anemone, lo troviamo appunto nei boschi. Vedete qua, i ritratti sempre con la lettera, siamo lettera A, e qua vedete il frutto maturo, quindi questo è un fiore di anguria, bravissimo, un fiore di anguria. Questo è un altro fiore che conosciamo molto profumato, vedete qua il frutto a fianco, siamo alla lettera A, quindi arancio, bravissima. Questo è un po' più difficile, è un fiore che troviamo in Sardegna, molto bello come fiore, questo è asfodelo. Questo è un fiore che troviamo qua da noi, come chiama Aster settembrini. Ok, siamo sempre a lettera A, un altro fiore, azalea. Questo non l'ho fatto io ovviamente, vediamo se conoscete, è una pianta da frutto, il frutto più importante al mondo, è un albero, lettera B, che fiore di che pianta è? Banano, vedete? L'ho visto anch'io quando ho visto la foto, troppo bella, ho detto, devo farla vedere nelle mie conferenze. Vedete, ogni fiore c'è la sua petta che sta visitando il fiore del banano. Questa è la bocca del leone, Antirrinum, sarebbe in bocca del leone. Questa è un'altra pianta, questa è la lettera B, borragine, che è una pianta medicinale. Questa è la Buddleia, o pianta delle farfalle, però oltre che attirare le farfalle, attira anche le api. Vediamo se uno conosce, non è un fiore da nostra parte, bisogna darne troppi in giro per il mondo. Vi aiuto, siamo a lettera C, come pianta, fiore bianco. Qua, se vedete in fondo, sono delle bacche che si stanno ingrossando, sono in quella fase giovanile. Comunque questa è la pianta della bevanda che quasi tutti consumiamo, pianta del caffè. Sì, perfetto, bravi. Questa è, vedete qua, questa l'ho fatta verso il grappa, questa è la calcatrepola, sarebbe. Vedete su un singolo fiore 5 api, una a fianco dell'altra, quindi non c'è ostilità, ognuno fa il suo lavoro, l'importante è portare a casa lettere o polline. Questo è il fiore della calendula, la pianta officinale. Questo è il camelio, questa è una foto che ho fatto, c'è una siepe in piazza Vittoria, qua a Treviso, in Alto Treviso, dalle poste, per capirci. Anche qua mi fa un altro questa pianta perché c'è la siepe in cui la gente passeggia e prende sfiora la siepe. Però mai sentito qualcuno che abbia fatto una causa comune perché sia stato punto da un'ape. Questo per dirvi di sfatare che la leggenda metropolitana che le api in qualche maniera sono pericolose per le persone. Diventa pericoloso se uno va a mettersi in naso là, va a disturbarle, oppure spontaneamente magari arriva dentro per la manica nella camicia, è chiaro che l'ape che entra dentro la manica nella camicia si sente un po' in gabbia e punge. Perché sapete tra l'altro che l'ape non è proprio stupida, perché è cosciente, diciamo che una volta che appunto l'ape muore, perché ha il pungiglione che è una volta conficcato nella pelle e lei quando cerca di volare via da dove appunto, purtroppo si strappa il pungiglione, si strappa una parte dell'intestino, quindi muore. A differenza delle vespe, che invece le vespe pungono più volte, perché hanno un pungiglione diverso, appunto, che gli permette di infizzarlo e tirarlo fuori senza avere danni al loro corpo. Quindi capite che qua la differenza tra api e vespe. Bene, allora andiamo avanti con la nostra carrellata. Questa è la campanula, vedete qua avete due api qua nello stesso fiore. Questo è il cappero, e vedete questa l'ho fatta a casa mia, carciofo, un fiore di carciofo. Vedete che incredibile, qua abbiamo un bombo, un altro bombo, un'ape, un'altra ape sotto di qua, un'altra ape sotto di qua, 2 coleotti. Vedete qua sembra proprio di andare a un pranzo a nozze, e questo è un semplice fiore di carciofo. Questo è un fiore, si chiama carlina, questo è un ortaggio, carotta, qualcuno la conosce, una ombrellifera, vedete come forma del fiore, sembra una melia. Questo è un fiore delle vostre colline, siete in casa o quasi. Inizia per la C, che fiore può essere? Di che pianta? Un albero? Pianta da frutto? Inizia con la C del? No, pianta da frutto, è famoso miele tra l'altro. La zona culinaria nostra pedemontana. È castagno. Castagno, bravissima signora. Questa è un'altra pianta arborea molto bella, il catalpa. Questo è l'urticolo, il cavolo. Questo lo avete già, cetriolo. Vedete, sto andando in ordine alfabetico, mi seguite? Questa è un'altra pianta da frutto con la C, molto, ne abbiamo tante qua in giro. Che pianta è questo? Ciliegio. Ciliegio, perfetto. Beh, questa signora conosco, la cineraria, questa è la cipolla, questo è il colza che fioriva proprio qualche settimana fa, questo è il corbezzolo, andiamo in giro anche qua in Sardegna, coriandolo,
questo è il corniolo, finisce prestissimo, il famoso legno più duro che abbiamo qua nel nostro territorio, ma qua da noi, corniolo. Questo è un fiore che abbiamo qua in colori diversi, la cosmea. Questa è la radicchiella dei prati, che si trova facilmente. Questa è una pianta di origine nordamericana, echinacea. Questo è echinopo, vedete che qua nello stesso fiorellino 3 api, ognuno fa il suo lavoro, perché ci sono tanti fiori qua da passare uno alla volta, no? Boh, questa invece è l'erba viperina, Echium il suo nome. Questa è la erica, vi ho parlato questa rosa, ma ci sono anche gli altri colori. Questo è l'eringgio, no scusate, rigero, ho sbagliato io. Questa è, vedete anche qua una petta qua, faccio vedere questa pianta spontanea, l'euforbia. Questa è l'evodia, Danieli, è quello che viene nominato che sono albero del miele. Sembra che sia, io l'ho piantato a casa mia, però ci vuole un po' di anni perché vado in fioritura. Comunque è l'albero che dovrebbe garantire il maggior quantitativo di mieli in assoluto. È di origine coreana, vediamo cosa viene fuori. Comunque, evodia, Danieli o albero del miele. Andiamo avanti ancora, questo è, non so se conosciate, è la fava, quindi una leguminosa, importante appunto anche come fonte proteica. Questo è fiordaliso, questa è la F di fragola, per questo periodo siamo ghiotti di fragole, questo è giacinto, girasole, questo è il giuggiolo, sono conosciute piante del giuggiolo, questo è il glicine, anche qua vedete lo stesso fiore, 2 api, questo è il grano saraceno, dicevo prima, i fiori bianchi, l'ibisco cinese, questo è l'iperico, vedete qua l'ape come si ficca dentro proprio, sì, fa un tuffo diciamo fino alla fonte del nettare, qua sotto. Questo si chiama inula, questo è un iris, vedete che qua quanto sporca di polline, già idratata la testa e il torace di quest'ape. Questo è una pianta officinale, si chiama issopo, questo è il cacchi, fiore del cacchi, l'Agia estremia che fiorisce in estate, quei bei fiori violacei. Questa è la falsa ortica, questo è L di lampone, e questa la conoscete, L di? Lavanda, bravissima signora. Guarda, questo è stato fortunato e da questa ci mette il marchio, non ho ancora mai visto in nessun testo un'ape su una stella alpina, sono stato fortunato, ero sul giardino botanico una volta era Crespano, adesso è diventato Pieve del Grappa, che vi consiglio di andare a visitare, che è un gioiellino che abbiamo che pochi conoscono, è a gradinate, appunto Crespano che è diventato Pieve del Grappa. Comunque ho avuto la fortuna di immortalare l'ape su una stella alpina. Questa si chiama Lentopodium, questo è la no, aspetta, sono andato avanti. Questo è il ligustro, dei fiori che finisco adesso a grappolo, molto profumati. Questo è il limone, L di limone. Questo è la pianta del lino, pianta tessile molto esile. Ecco, infatti il fiore è bello dritto, arriva l'ape, il fiore è talmente esile che si piega dal peso dell'ape, che non è che sia proprio pesantissima l'ape. Questa è un'altra pianta molto profumatissima, è la lonicera. Questa è la magnolia, noi conosciamo la grandiflora, ma c'è anche questa stellata. Fiori di maglia, notate che qua come imbrattata di polline quest'ape, proprio dalle zampe alla testa all'addome. Boh. Questa è la pianta della Sicilia, il mandorlo tipico, e questa è una pianta, non l'abbiamo da noi, è la manuka della Nuova Zelanda, il miele derivante da questo, è un cespuglio praticamente spontaneo, costa una cifra. Io ho visto che qua da noi un chilo di miele arriva anche a 200 euro a chilo. Non riesco a capire come mai tutto questo prezzo, comunque è il miele più caro che almeno circa qua da noi. Fiore dell'America, fiore M del melo, vediamo se qualcuno conosce questo, sempre con la lettera M. Melograno, bravissima signora, questo avete già, M di, vedete qua sotto, del melone. Questa è la menta con tutte le sue varianti, questo è il mirtillo, il famoso frutto di colore azzurro. E questa è stata che è andata a fortuna, è immortalato un'ape dentro il fiore di ninfea. Andiamo avanti, questo qua il nocciolo, è importante, vedete qua fiorisce molto presto e le api non trovano nettere ovviamente, ma trovano polline. Eccolo qua, si porta a casa i polline perché come dicevo prima, siamo all'inizio della primavera, hanno bisogno di nutrire le loro larvette, che poi diventano operaie a raccogliere il nettare in giro. Questa è una pianta da cucina, questo è l'origano, papavero. Questa è una pianta da frutto, ricordate, una pianta da frutto che ha le antere nere, i fiori bianchi, è tipico del pero, bravissimi. Fiori rosa, fiori di? Il Pesco, perfetto, questo è il pitosforo, quello sempre vede, molto profumata. Questo vedete che qua 1, 2, 3, 4, 5 api, quello che è il porro, e questa è la nostra pianta, la mia pianta, io avevo televiso, quindi la pianta è il fiore del?
radicchio, perfetto. E questa è la classica robinia, vedete che qua sono riuscito a pigliare 2 api nello stesso fiore. Questo è rododendro, questo lo conosciamo, rosmarino, questo è il rovo con le more, questa è una pianta sempre aromatica, la rucola, questa è la rucola, questa invece è la ruta, quella che serve appunto si mette nei liquori, questa è una pianta spontanea, mi spiace che sia girata, comunque questa è la sancerella. Questo è il salce, vedete qua il salce fiorisce molto presto, non mette a esposizione il nettare, mette a esposizione il polline, e qua la nostra ape che va a raccogliere tutto il polline e se lo porta come al solito a casa per nutrire le sue larvette. Fiori della salvia, la senepe, quella che serve a fare la mostarda. Questo è un fiore interessante per biomassa, che è molto alto, fa molta biomassa, che va a finire appunto per la produzione di biogas. Questa è una pianta, la schimia japonica, questa è la vergadoro, questa è una pianta leguminosa, la sulla. Abbiamo a che fare, questa qualcuno dovreste conoscerla, pianta da frutto, che abbiamo ancora da noi, bianca, non è ciliegio, diciamo la lettera S, quindi può essere pianta da frutto S, qua da noi. Vedete che qua le api vanno a prendere il nettare, ma anche il polline. Vedete che hanno zampette piene di polline. Cos'è? Susino. Susino, bravissimi, perfetto. Questo è il fiore del signore, lo conosco, tagete, il classico tarassaco, ecco qua, sono stato a immortalare 2 apeti nello stesso fiore, qua è tarassaco, e questo mi formulato che è il mio albero preferito, anche questo è un famoso miele, tiglio, bravissima signora, che ha quel gusto un po' da medicinale, da mentolo. Questo è il timo, sempre da cucina, topinambur. Andiamo alle foraggere, trifoglio bianco, trifoglio incarnato, bello rosso, carne proprio, trifoglio violetto. Abbiamo un'altra piantina molto spontanea lungo le strade, la vedovina, questa si chiama, questa è un'altra piantina che qua è considerata infestante, la veronica, questo è il fiore della zinnia. Vedete qua, fiore di zucchino, sono riuscito a immortalare, vedete, un'ape, un bombo, l'altra ape, prende 3 api, un bombo e un coleottero, tutti dentro che qua nel fiore di zucchino, è una calamita incredibile per gli insetti. Abbiamo anche le rose mellifere, vedete, rose piccoline, hanno 5, 6, 7 petali, un fiore aperto che permettono appunto la visita degli impollinatori. Ecco, questo è un vivaista tedesco. Questo lo fate piantare, ecco, mi rivolgo a voi amministratori, lo fate piantare fuori in Aioleta, comune di Macerata, eccole qua con colori diversi. Questo è un catalogo di un vivaista famoso inglese, appunto migliori, questi sono tipi di rose attrattive per le api. Possiamo fare anche delle siepi per la produzione del miele, si parla tanto di mettere le siepi in giro per il nostro territorio, ecco, questa è una proposta di Veneto Agricoltura di verità, che metti assieme come siepi appunto sia alberi che cespugli, però in funzione di produzione di miele. Qua abbiamo le epoche di fioritura nel corso dell'anno, quindi vedete che qua molto variabili. Faccio notare per esempio il rosmarino ha la bellezza di 7-8 mesi all'anno che è in piena fioritura, completa fioritura. Adesso vi parlo velocemente della, quello che si diceva all'inizio, la facelia. La facelia è parente di questa tanacete, più o meno lo stesso fiore, stessa pianta, eccola qua, quella che io sto spingendo appunto, vi dicevo, soprattutto per il mondo agricolo, questa che è finanziata a livello di politica agricola comune. Vedete che è una radice fitonante, quindi abbiamo un po' di profondità, ecco qua un bellissimo fiore, quello che appunto dicevo prima che è la fioritura scalare, ecco, ha bellissimi 5 stami, 3, 4, 5 stami, molto lunghi, molto vistosi. E qua facciamo una carrellata per dimostrare che basta un po' di questi fiori, piccole strisciate, piccole superfici, che abbiamo veramente un concentrato di organismi viventi, di la famosa biodiversità. Ecco, sempre fiori di facelia su sfondo, ecco qua abbiamo quella che si chiama un'ape legnaiola, molto scura, molto veloce, che passa un fiore all'altro, non so se avete visto, Xylocopa sarebbe il suo termine scientifico. Questo è chiaramente, vedete che bellissimo come fiore, questo è un bombo. Questo è un altro imenottero che assomiglia un po' a una vespa, questo invece è un coleottero, sono famiglie appunto botaniche, un altro coleottero, questo si chiama, è un po' un brutto termine, comunque funesta, perché a parte il fiore scuro, quando arrivano i fiori, lei oltre che a prendere il nettare rosicchia, rovina prima che le rose, per dire, è una cetonia funesta, il suo nome preciso. Un altro piccolo insettino, vedete che qua, come abbiamo vedete, un altro coleottero, questo è un po' più grande, questo coleottero, tutti che vanno a prendersi, l'altro coleottero che questo, che vanno a prendersi appunto il polline o il nettare nelle nostre piante di facelia, vedete, altri farfalla, un'altra farfallina diversa dalla prima,
la cavolaia che conosciamo anche noi, no? Alta farfallina. E queste sono le mosche, la fine delle mosche sono i ditteri che hanno un occhio molto sviluppato. Ecco, vedete qua, vedete l'occhio molto sviluppato, ecco qua anche su questo, vediamo qua, questo rosso appunto sono gli occhi, vedete che hanno appunto in particolare, questa è una libellula, questa è una forbicina che conoscete anche voi, immagino, trovate anche nei vostri vigneti, questo è il fiore di faceglia, ecco questo è il mix che andremo a piantare, a seminare, meglio ancora domani mattina. È un mix di 15 specie diverse, vedete qua, tutte mellifere, quindi che richiamano le api, altri insetti, è composto in modo particolare da tante leguminose, di cui 5 trifoli più il resto, vedete, ginestrino, lupinella, sulla, l'erba medica, eccetera, sono leguminose. Abbiamo anche un po' dentro, un po' di lino, un po' di grano saraceno e anche la faceglia famosa. E questa qua è una proposta che mi hanno fatto per me, per l'estate, come si semina prima la faceglia, vedete una seminatrice a frumento, niente di più, niente di meno. È importante che chi volesse coltivare nei localmente agricoltori già rende preparare in maniera adeguata, se no poi se noi la buttiamo insieme in acqua un po' senza tanti accorgimenti, salta fuori qua me nascono più sorghetta che fiori di faceglia. E qua vedete interessante per esempio negli olivetti, è interessante in mezzo ai pioppetti, in mezzo, questo è il pioppeto che chiaramente prima era il vigneto, pioppeto. Qua sono delle prove che ho fatto io, vedete, sono a Gorgo Monticano, con 2 ettari che abbiamo fatto l'anno scorso. Ecco qua, vedete che bello, con il sottofondo appunto delle montagne friulane, molto suggestiva, e ho messo appunto una ventina di alveari appunto a corredo di questi vecchi ettari, quindi più o meno si stima una decina di alveari ad ettaro. Altra prova che ho fatto, qua ero verso Zero Branco, qua invece un altro pezzettino ero a Maserata sul Piave, e questo qua sono a casa mia, vedete appunto faceglia a fianco del mais, a fianco di orticole. Qua è un terreno del comune di paese, a fianco c'è il cimitero, quindi siamo un terreno a destinazione cimiteriale, finché non allargo il cimitero, quindi è uno spazio utile appunto per piantare fiori. Questo è il comune di Giavra che ha messo appunto delle fioriere in 3 parti delle piazze principali di Giavra e Montello. Qua siamo a Jesolo, questa è una casa di cura a Jesolo, e sono riuscito appunto a far piantare 2 ettari di questa faceglia. Ecco qua il comune del paese che ha messo anche il cartello, area segnalata con faceglia, pianta altamente per le api e fonte di sostanza organica del terreno, che una volta che è sfiorita si ara sotto, diventa appunto sovescio, quindi arricchisce il terreno. Queste qua sono le locandine delle conferenze che abbiamo fatto a partire da, sarebbe stato domenica 14 aprile 2019, quindi siamo presi con Spresiano, qua siamo andati a Concetta Montello, siamo plurali perché ci sono sempre io assieme alle presidenti di apicoltori. Avevamo fatto, quando appunto si poteva fare in presenza, l'abbinata, io che parlavo appunto delle piante come sto parlando con voi, e poi i presidenti di apicoltori chiaramente parla di api. Comunque qua siamo stati a Ponzano, abbiamo fatto riunioni a Quinto, abbiamo fatto una riunione anche a Museo del Piave, Monastier, questa eravamo a Nervegia del Battaglia, qua eravamo a Resana, qua siamo passati a Vedelago, a Paese, a Cairano San Marco, Casale sul Sile, Fare Soligo, e poi è scattato il lockdown. Abbiamo ripreso a luglio l'anno scorso, l'unico che siamo riusciti a fare in estate a Maserata. Questa qua è la bustina che io mettevo assieme ai semi. Questo è, vedete, i ragazzini della scuola di Spriano mi hanno messo, appunto, hanno fatto un concorso di disegno, fiori amici alle api che sono essenziali per la vita intorno a noi, faceglia. Eccolo qua, andiamo a vedere un po' di miele, purtroppo abbiamo una gran parte di miele importato, questo qua siamo miele specifico di faceglia, monospecifico, dalla Polonia, eccoli qua, degli esempi. Questo vedete dall'Ungheria, sempre, avete visto prima insomma, che c'è una forte importazione, questo sempre dall'Ungheria. Questi mi hanno messo assieme la Robinia, quindi la caccia di civoglia, assieme alla faceglia, ha fatto una misera, possiamo dire, questa è una produzione dei paesi arabi. Arriviamo in Italia, Alto Adige, ecco, vedete, mele specifico di faceglia, eccolo qua, questa è una produzione che vedete, Ferrara, quindi siamo appunto in pianura. E qua vedete dalla panoramica, siamo in Toscana, dall'apicoltura biologica, e questo è quello che abbiamo tutto prima, facevo vedere nei terreni 2 ettari di Gorgo Monticano, il miele mio trevigiano tra parentesi, appunto, che abbiamo fatto l'anno scorso, che l'apicoltore ha fatto l'anno scorso, insomma. Ci sono, ecco, mi rivolgo a voi come amministratori pubblici, ecco, delle essenze nettarifere per le aree pubbliche, c'è un elenco appunto di alberi, uno è chiaramente un piccolo elenco degli arbusti e delle erbacee, quindi per dire che abbiamo possibilità di scegliere sia alberi che arbusti che appunto piante erbacee per abbellire i nostri comuni, le nostre aiole, i nostri spazi con queste piante specifiche per le api. Vabbè, rivolto agli agricoltori, attenzione alle api, agli pollinatori quando fanno i trattamenti nelle campagne.
Abbiamo in giro per l'Italia 39, si è aggiunto proprio l'anno scorso per quanto riguarda l'evento, quindi la 40ª comune di Asolo. Quindi abbiamo le città del miele, noi siamo città dell'olio, città del vino, città dei formaggi, del pane, quello che è. Comunque abbiamo città del miele, abbiamo anche il miele del sindaco, quindi qua dovete un attimo sentirvi un po' stuzzicati da parentesi. Se avete intenzione di spingere l'acceleratore, io chiaramente posso darvi una mano, se aumentiamo il numero di interventi, il numero di proposte, possiamo appunto ambire anche a diventare, cioè il vostro comune potrebbe diventare, partecipare appunto a questi concorsi. Il miele del sindaco. Abbiamo anche le strade del miele, noi conosciamo chiaramente altri tipi di strade, comunque questo siamo nel sud del Piemonte, vedete, ci sono 12-13 comuni che sono messi assieme per mettere in piedi appunto strada del miele. Abbiamo anche l'industria grafica che l'anno scorso, 2 anni fa, insomma, ha richiamato un anno per le api, quindi un calendario narrante, quindi oltre ad essere calendario ricorda anche aspetti dell'evento delle api, dei fiori. Ecco un'altra famosa testata che l'anno scorso 2019, Salviamo le api e il nostro futuro, e sono andato qua alle giornate del miele all'Azzise, mettiamo a disposizione queste borsette, Salviamo le api per salvare il nostro pianeta, giorni del miele. A Vicenza non ho ancora visto, purtroppo, che è stato inaugurato appunto 2 anni fa, poi è provato tutto, la piano didattico urbano, siamo appunto nell'area del mercato ortofrutticolo. Questa è una proposta che abbiamo a Volpago qua al Montello, un apicoltore che propone anche quindi un aspetto di apiturismo, quindi la casa e il profumo delle alveare, quindi qualcuno va in questa realtà e conosce un po' il profumo delle alveare. Torniamo un po' in giro per il mondo. Oslo, in Norvegia, costruisce la prima autostrada per le api in città. Vedete, la capitale norvegese ogni 250 metri ha messo a disposizione le stazioni di polline appunto per le api, calabrone e vespe, quindi un aiuto concreto per la famosa biodiversità. Mi è piaciuta molto questa, quando ho visto questa. Vedete, fermata degli autobus, pensiline fermate di autobus in Olanda, sul tetto di queste pensiline fiori per le api, fiori erbacei ovviamente, api, calabroni, il solito discorso dei impollinatori. Qua siamo in Grecia, hanno fatto un monumento all'ape, altrettanto dirsi che qua siamo ad Asti, quindi in Piemonte. Qua abbiamo, un po' male qua la foto, comunque è un campo da golf nel Vicentino, visto che sono tante superfici belle ampie, hanno pensato bene appunto di piantare piante mellifere, quindi ottenere, vedete, un mille buche del Golf Club Montecchio e chiaramente la petta che ha la sua mazza da golf in mano. Questi qua sono progetti che sono ancora in corso appunto tra l'Italia e la Slovenia. Campi feriti per salvare le api, anche questo è un progetto che è partirà quest'anno su circa 20 ettari in giro. Treviso è diventata città amica alle api, però la vedo un po', 18 giugno l'anno scorso. Asolo, anche voi vedete, di quest'anno, incontro piante ad hoc, vedete quando si parla di facelia, c'è stato un intervento perché ho dato una mano a procurare il semi facelia, era con il vice sindaco. Si poteva arrivare, se anche il bidone ci crede fino in fondo, a mettere, fare altri cartelli stradali di anche chiave turistica, vedete, città del vino, città dell'olio, comune amico delle api. È un percorso che, se avete piacere di farlo, possiamo, se avete piacere di anche la mano, possiamo sviluppare. Questa è una cosa che mi piacerebbe tanto, che ci sia un ente che certifichi, oggi si parla tanto di certificazione di qualità, comunque un ente che certifichi sia le aziende agricole che i giardini, che sono appunto amici dei bis, famosi bis, api e insetti pollinatori. Non so se avete visto l'ultima pubblicità, l'anno scorso il Mondo Melinda ha richiamato l'immagine appunto delle varie trentine, la mela golden, la petta e gli strumenti, vedete qua, il levarino e il soffiatore per quanto riguarda appunto l'affumicatore, per quanto riguarda strumenti dell'apicoltore, quindi il richiamo api e produzione di frutta. Questa mi è piaciuta, potrebbe essere interessante che voi, se volete mettere una panchina, io la chiamo panchina apistica, questa è un'opera d'arte che ho visto a Venezia, vedete proprio la panchina, uno si siede e qua si potrebbe ipotizzare di mettere su questi lati dell'esagono, mettere appunto delle immagini, dei fiori, delle api, cioè in modo che diventi proprio didattico. Questo vi sono mai stato, vi segnalo che abbiamo a Oderzo, Museo di Apicoltura aperto al pubblico, uno dei più importanti d'Italia. Abbiamo, ecco, questo testo che è un po' il mio testo guida, coltivare piante mellifere, vedete, Vademecum per l'apicoltore ambientalista, un altro testo invece di apicoltura, anche questo è molto importante. Siamo alla fine, la supplica delle api, io ho fame, piantate dei fiori, e alla fine, ecco qua il messaggio, salvateci, le api ci dicono, questo è un lavoro fatto dai ragazzi, salvateci voi umani, salvate noi api, che noi salviamo voi, quindi salvateci per salvarvi. È un po' lo slogan che ho ripreso, perché mi piace molto questo slogan. Eccolo qua, vi ringrazio per l'attenzione. Abbiamo fatto un'ora secca, forse un po' troppo, sono a vostra esposizione. Grazie. Bene. Grazie Dino, veramente
straordinario la tua spiegazione che hai fatto stasera, un settore, una qualcosa che almeno non conoscevo proprio, visto veramente appassionante proprio, anche emozionante, perché vediamo questi animalini, che vediamo piccoli animali, diciamo, che vanno a raccogliere questo polline, non è proprio così semplice. Ma una domanda, su un campo che ci sono magari 50 tipi di fiori, l'ape quale segue? Cioè, va per ordine oppure è una preferenza particolare di un fiore? No, anche le api hanno le loro caratteristiche, poi dipende anche dall'epoca di fioritura, perché se i fiori, ecco, interessante, se uno volesse appunto progettare un'area, una superficie, una aiuola che si voglia specifica per questo tipo diciamo, di incontro, tra parentesi, dovrebbe programmare, coltivare, mettere a dimora piante che hanno una fioritura scalare diversa nell'epoca, che non possiamo concentrare tutte quante le piante che fioriscono a maggio, che le api non possono, poi sono un po' abitudinarie. Quando, per esempio, nel discorso della robinia, sono molto attratte dalla robinia. Se abbiamo altre piante, anche poi nelle vicinanze, che fioriscono allo stesso periodo della robinia, purtroppo, ahimè, le api preferiscono la robinia. Una volta che hanno, diciamo, preso gusto alla robinia, continuano a frequentare la robinia finché trovano nettare disponibile. Quindi anche qua bisogna stare un attimo, diciamo, attenti se uno volesse appunto mettere in piedi un'azione di questo tipo. Può essere sufficiente perché, torno a dire, gli aspetti sono tanti, mi sento anche un po' male di qualità a livello di audio, comunque non importa. Spero che sia arrivato questa mia risposta o no? Sì. Volevo dire una cosa io, no? Per esempio, uno se decidesse di seminare la facelia o comunque questa serie di erbe che magari, come diceva lei prima, fioriranno per alcuni mesi, in pratica sono a scalare, come diceva lei, però queste erbe non possono essere falciate. Per esempio la facelia, la facelia, dovrebbe rimanere senza essere falciata, che mi pare potrebbe anche far cadere i semi e rinascere anche l'anno successivo, no? Se non... Sì, aspetti, posso rispondere? Sì, prego. Allora, una precisazione fondamentale. Allora, la differenza, quelle che io sto proponendo in giro, sono due realtà, appunto. Semi di facelia da sola, ok? E quel mix, fatto vedere, il mix composto da 15 semi di piante diverse, qui c'è un po' di facelia dentro. Comunque è un mix apistico. Durata proprio in termini di coltivazione. La facelia, il suo ciclo dura 4 mesi, grosso modo, quindi la semina facciamo finta, oggi sarebbe già portare, diciamo, metà di maggio, quindi metà giugno, metà luglio, metà agosto, metà settembre circa, dopo 4 mesi la pianta ha fatto il suo ciclo, quindi posso ararla sotto e pensare a coltivare qualcos'altro. Per quello che dicevo, è più adatta al mondo agricolo più che agli usi, diciamo, cittadini extra agricoli. Mentre invece il famoso mix, le famose 15 piante, questo mix apistico, visto che ha lo scopo appunto di mettere a esposizione nell'arco non solo di un anno, perché se è seminato, quindi se il terreno è preparato in maniera corretta, quindi questi semi partono in maniera adeguata, e non trovo stato, fatto vedere prima, se magari non trovo altri infestanti, il sorghetta qua da noi o altre erbe, rovi, roba genere, comunque è preparato bene il terreno, seminato nella giusta epoca, avendo anche un po' la fortuna, perché sono semi un po' piccolini, tipo adesso che arriva un po' di pioggia che appunto favorisce la germinazione, lasciamo là, non le facciamo mai, perché lo scopo è quello di lasciare, diciamo, che le piante facciano il loro corso, quindi germogliano, si sviluppano, fioriscono, poi dal fiore viene fuori il seme e il seme casca per terra. Quindi si riseminano, quindi noi seminando questo mix abbiamo un minimo, insomma se non ci sono inconvenienti, se tutto funziona per il meglio, un minimo 3 anni che non abbiamo nessuna manutenzione, tra parentesi, non abbiamo nessuna esigenza di fare trattamenti contro le erbacce, fare trattamenti come si dice, di concimare, roba genere, lasciamo che madre natura faccia il suo corso. Quindi ovviamente 15 sono tanti, metti che, non so, 10 vanno bene, 5 vanno male, comunque abbiamo sempre una disponibilità di fiori delle api per minimo 3-4 anni, quando vuoi usare troppo, diciamo, 3 anni sicuramente, 4 potrebbe essere un po' meno, ma insomma mi pare già interessante come durata. E poi noi parliamo appunto di questo aspetto, diciamo, per le api, ma pensate anche all'aspetto, se volete, paesaggistico, no? Se metti caso avete intenzione magari qualche altro pezzettino, come faremo domani mattina, in qualche altra parte del comune o qualche privato, eccetera, anche l'aspetto poi paesaggistico, vedere queste piante che da maggio più o meno a luglio poi si fanno nato con grande caldo, ma dipende poi in autunno, è gradevole, insomma, anche voi che siete anche adesso patrimonio dell'UNESCO, quindi
teoricamente dovrebbe arrivare a un certo numero superiore di visitatori anche che conoscono il nostro territorio, oltre per la vita e anche per la cura del territorio in generale. Penso che sia anche questo un aspetto non trascurabile, voglio dire, no? Anche questo contribuisce a rendere più accattivante, a rendere più attraente per i turisti a fare un giretto da questa parte, giusto? Sì, sì, ho capito. Vi ho fatto questa domanda appunto perché noi come comune di Vidor, assieme a altri 3 comuni, stiamo rivalorizzando la zona di Palù, diciamo, no? E lì il progetto tende a ristabilire i prati come erano una volta, perché adesso sono stati sommersi da erbacce, come si dice, come dai grumi, che le cose danno erbe infestanti, diciamo, no? Okay. Il progetto in questi comuni è anche di ristabilire i prati stabili, dicono, no? Quindi ecco, mi è venuto in mente che se fosse possibile qualcuno che non ha interesse a fare foraggio in pratica, e però fare questo tipo di semine, di queste erbe che abbiamo appena parlato, potrebbe essere un'idea, perché è una zona che sarebbe ideale per inserire delle casette delle api, diciamo, no? Delle arnie. E lì ci sono le fioriture del senzato dell'acacia, del tiglio e tante altre piante che sono esistenti già nei paludi, diciamo, ecco. Quindi se fosse possibile mettere l'attenzione anche a questo tipo di semina fatta in quella zona. Chiedo scusa, io non conosco, lei è un assessore o sbaglio? Non mi sono sentito qua. Ah, lei sì, scusa, non la conosco perché domani mattina ci conosciamo, spero, vieni a fare un salto domani mattina, sia? Sì. Oh, perfetto, no, volevo il sindaco, interessante la cosa, però mi piacerebbe capire, questi sono proprietà privata o proprietà pubblica, appunto di domanda, o una parte almeno? Nel nostro comune di Vidor sono tutte proprietà private, però c'è chi non ha interesse a fare il foraggio, quindi ecco, vorremmo proporre, magari la metterò in contatto anche con i tecnici che stanno seguendo questo progetto. Volentieri, ma io ho capito che io ci credo in modo particolare a questa cosa, e quindi se c'è ulteriore possibilità di diffondere, ben venga. Anche perché, devo verità, come dicevo prima, io ho un taglio di carattere agricolo-agronomico. La politica agricola, ho già visto scritto nero su bianco, che insisterà sempre di più negli anni a venire perché i contributi pubblici, quindi i soldi di tutti, vanno utilizzati. Una parte delle aziende agricole che chiedono contributo per coltivare il mais, soia, frumento e compagnia briscola dovranno mettere una percentuale, si parla 5%, almeno al momento semmai non cambieranno, proprio esclusivamente, specificatamente per aumentare e favorire appunto questa presenza di insetti impollinatori. In generale parliamo, quindi queste piante, famose piante mellifere, hai capito? Quindi volente o non volente, il mondo agricolo, parlo sempre del mondo agricolo, dovrà sempre porre più attenzione a questa tematica. Vi dirò di più, sindaco, questo è un po' anche il mio piccolo sogno. Io ho fatto vedere il pane anche al vino, mi sono preso la briga di, visto che appunto sempre il mondo agricolo, di prendere e esaminare tutti gli insetticidi prodotti appunto funzionalità di insetticidi suggeriti, consigliati dal protocollo viticolo vostro del DOCG, il Prosecco con Erba Dobbiane, e in più ho messo assieme anche gli insetticidi previsti dal consorzio Prosecco DOC. Dobbiamo fare appunto 88 insetticidi, mi sono andato a vedere, mi sono scaricato le etichette e ho fatto una tabellina riportando eventuali frasi di attenzione di pericolo per le api derivanti appunto dall'uso degli insetticidi. Sarebbe una cosa, questo è un po' il mio sogno, che qualche comune, appunto la vostra zona, che siete particolarmente molto interessati alla viticoltura, facesse una propria azione di informazione, non so, tramite bacheca, tramite me, se pensiamo un altro, se avete piacere, e segnalare, visto che tra poco inizieranno anche i trattamenti insetticidi appunto nei vigneti, viticoltore, fai un occhio di riguardo, perché ci sono appunto dei prodotti insetticidi che più o meno sono poco dannosi per le api, ma però ci sono degli altri prodotti insetticidi che sono particolarmente tossici per le api. Tu puoi scegliere e fai te le tue scelte, insomma, vuol dire. Noi come amministrazione pubblica ti mettiamo a disposizione uno strumento di informazione. Hai capito cosa vuol dire? Sarebbe magari in collegamento con la cantina. No, voi avete Valdocca là in zona, perché non avete una cantina sociale voi, no? Se riuscissimo a coinvolgere la Valdocca sarebbe veramente un piccolo passettino che è molto significativo. Non obblighiamo nessuno, ma segnaliamo, guardate che, come hai capito, no? Attenzione se qualcuno insomma,
è un po' attento all'ambiente, ha possibilità di scegliere fra prodotti che sono più o meno tossici nei confronti delle api. Questo è un po' il succo del discorso. Ci siamo? Ok. Volevo dire una cosa. Dino Masetto ci ha portato 300 bustine con delle sementi dentro e quindi abbiamo da distribuire alle scuole elementari e medie nei prossimi giorni. Quindi domani siamo qua sul territorio e ricordo chi vuole partecipare alla semina domani mattina è ben accolto e quindi vedremo cosa succede, speriamo che il tempo ce lo permetta di fare. Sì, bel tempo domani, meno male, il sindaco mi dice bel tempo, quindi ha programmato già un bel tempo e quindi siamo fortunati. E quindi questo è importante perché portarlo alle scuole, magari i bambini li portano a casa e vediamo dopo cosa succede, quindi c'è già un segnale di ricordo per le famiglie, magari arriva questa roba nuova, però qualcuno, su tanti, qualcuno sicuramente le pianterà sull'orto, sul giardino da qualche parte, sul vigneto. Quindi è sempre un po' di pubblicità per questo tipo di insetto che abbiamo visto stasera veramente straordinario, perché se fa veramente 7.000 passaggi in un giorno, vuol dire veramente un'operaia, l'ape operaia veramente eccezionale. Quindi mi dispiace per la regina perché li sfrutta, però diciamo veramente le api operaie veramente sono veramente bravi. Dino, noi ti ringraziamo, non so se qualcuno di qualcosa, ti ringraziamo di questa serata veramente interessante e ci vediamo domani mattina. Grazie, spero appunto che riusciamo a mettere, diciamo, ancora carne a fuoco, nel senso fare qualche altra piccola ma significativa iniziativa che potrebbe essere appunto con le scuole, tipo come avete visto prima un concorso di disegno il prossimo autunno, vediamo un po' di studiare qualcos'altro perché sennò poi mettiamo anche i cartelli là sulla località che andiamo a mettere. Sì. Abbiamo già preparato i cartelli, domani mattina ci vediamo. Mi sembra che la Cristina Pavan, l'assessore, dovrebbe intervenire, vedo. Cristina, volevo ringraziare per la serata, è stata molto interessante, volevo salutare, ecco così, grazie mille. Grazie a lei, assessore, ci vediamo anche a lei domani mattina, giusto? No, io lavoro, domani sono al lavoro, mi dispiace. Comunque vedrà, quando saranno queste piantine, speriamo appunto che sarete soddisfatti anche voi. Certo. Una settimana alla volta, nessuna bacchetta magica di cui però se ci crediamo, senza dover stravolgere nessuno e andare incontro a spese strane. Fino adesso abbiamo gestito tutto proprio con bricioli, voglio dire, no Albino? Non vi abbiamo chiesto particolari investimenti economici, giusto? Bene. Va bene, possiamo salutarci qua, cosa dite? Ci salutiamo qua? Grazie, buona serata. Grazie anche a voi, buona serata, altrettanto, saluti a tutti. Grazie.